Padre Celeste, perdonami per le volte in cui le mie parole hanno portato dolore piuttosto che speranza. Voglio che le mie parole rappresentino te ed edifichino gli altri. Che la mia lingua sia pronta a conferire grazia, incoraggiamento, guarigione e liberazione. Che io possa dire parole che portino vita non solo al prossimo ma anche a me stesso. Nel nome di Gesù. Amen.